appunto il concetto di museo comunitario, in cui la vecchia idea di museo, intesa come struttura tradizionale di conservazione, viene sostituita da un nuovo tipo di museo che riesce a far interagire gli abitanti del quartiere, del territorio, con il patrimonio culturale. Ma come si realizza questo processo di cambiamento? Eh bien, euh, il est, il est reconnu maintenant, il est connu de toutes les personnes qui s'occupent de développement local des territoires. Da tutti quelli che si occupano di territorio e sviluppo locale sappiamo bene che una partecipazione attiva e volontaria, una partecipazione forte e permanente della popolazione e della cittadinanza è un elemento essenziale. Oggi si parla sempre più di sostenibilità, ma non c'è sostenibilità se non c'è volontà, voglia di fare e realizzare, che nasca da una comunità chiamata così ad esprimere la propria creatività. Dobbiamo inventare metodi e strutture secondo il bisogno, che siano gli ecomusei o le mappe di comunità. Dobbiamo trovare strumenti che possano contribuire a far sì che singoli membri o intere comunità siano sempre più coscienti del loro territorio e del suo potenziale sviluppo. L'idea dell'ecomuseo nasce soprattutto da un'esigenza di condivisione e riconoscimento del patrimonio culturale delle comunità. Quali sono i primi passi da fare per avvicinarsi il più possibile a questa idea? Alors, pour cela, il faut, pour partager un patrimoine, il faut connaître ce patrimoine. Per condividere un Et patrimonio après, il bisogna faut conoscerlo a accepter. fondo, capire e sentire che è qualcosa che appartiene a tutti. Per conoscere un territorio ci sono diverse possibilità. In Italia un metodo molto efficace è quello delle mappe di comunità, quello scelto per l'Ecomuseo Terra Felix. Un altro è quello di una sorta di inventario partecipativo, che si costruisca nel tempo, fatto da gruppi via via più numerosi di volontari che accettano di far crescere il patrimonio culturale, materiale e sociale. Bisogna aver voglia di ritrovare una memoria storica, culturale, per essere consapevoli della ricchezza viva di un territorio, come di un tesoro da utilizzare per lo sviluppo. Solo su queste basi si costruisce la condivisione, a partire dal ruolo di ciascuno. Tutti devono contribuire allo sviluppo collettivo ed assumersi dunque una responsabilità, anche in relazione con gli attori istituzionali e con le autorità, sia amministrative che politiche. Lei ha affermato che senza una dimensione d'azione sociale non può esserci l'ecomuseologia. Secondo lei la realtà italiana può aspirare a questo tipo di dimensione? Alors, dimension sociale, oui, parce que le développement n'est pas seulement économique, il est aussi social. Ce qui est important dans le développement, c'est que la qualité de vie des gens, le cadre de vie de Quando si parla di dimensione sociale si sottolinea che lo sviluppo non è solo quello economico, ma sociale e riguarda la qualità di vita di una popolazione, il suo tenore di vita e quello dei propri figli. In un territorio non conta solo il mantenimento, ma il suo miglioramento e questo anche quando il quadro economico è problematico, come in questo momento storico. Si può sempre migliorare e l'azione culturale sul patrimonio è essenziale. Ci sono e ci saranno sempre crisi. Non tutto si può risolvere con il proprio patrimonio culturale, ma il patrimonio di una comunità aiuta nella ricerca di soluzioni. Il mio libro, Le radici del futuro, si basa proprio su questo concetto, che senza radici nel territorio non ci può essere sviluppo. Sempre nel suo libro, lei afferma che il passo preliminare per creare un ecomuseo è quello della conoscenza della propria identità culturale. Quindi la collettività dovrà guardarsi dentro. Ma qual è la ricetta finale per avere delle solide radici del futuro? C'est à chacun de trouver sa recette. La recette est une chose, comme pour la cuisine, comme pour la gastronomie, la recette, la manière de faire un plat Non esistono ricette, est une ognuno deve chose scrivere la compliquée. propria. Il y a Come nella cucina, nella gastronomia, la procedura per cucinare un piatto è complessa e il risultato dipende da numerosi parametri. Alcuni fattori potremmo definirli automatici, normali, come la condivisione. Altri sono legati a parametri geografici o legati al gusto, altri sono legati agli attori del processo. Le persone sono diverse, ognuna con un proprio carattere. Un cittadino ha un suo carattere, un sindaco sceglie un modo di fare. Tutti questi elementi diversi entrano nella ricetta
e in più si aggiungono fattori esterni legati alla situazione politica o sociale, in un certo tempo e in un certo luogo, e anche luoghi e tempi cambiano velocemente. La sola ricetta possibile è quella di obbligarsi ad inventare soluzioni e buone pratiche in un determinato momento, con persone ben determinate fisicamente e moralmente, per costruire un avvenire che non si conosce, e per me questo è quanto più si avvicina alla bellezza. Merci beaucoup.